questa bella filastrocca che si intitola Un amico di pesci. Un amico, ecco, avete questa parola, quando la vedete più l'amico, quando lo sentite? Un amico che praticamente è un languorino, una voglia di qualche cosa, un desiderio. Quando uno dice c'hai un amico, proprio con la panza della domanda da cosa. E a questo tizio c'è un amico di pesce. E questo tizio si chiama Turiddu Scannavacchi. Ascoltate questa. Turiddu Scannavacchi c'ha il finale praticamente che è a doppio senso, quindi cercate di... Turiddu Scannavacchi volia liberi di pesci, io un tozzoneddo e ce n'è un cicireddo. Passavano sua figlia e si mangiò una ciglia. Vedendo poi a Sosoro pigliò due pesci broro. Furriano sciata tagliò lo pesce spada, mentre in tozzo un rocco acciò lo pesce porco. Tasenno nel ramunno poi vitto un pezzo di turno. Allora la zaciccia ci arrivò una siccia, mentre la nonnata ci rese sua cognata. Guidava a patricola pinò per ricciola e per l'ambito spiccato a nofrio sventurato. Ci venne poi del ridere e cercò pure un dolore, mentre più un capone e un santo pennolone. E l'amico che pedetto non aveva più il risetto, poi a moglie Tuzzosaro lo saziò con baccano.